L'augurio è che si svolga nel migliore dei modi, ma per tutti coloro che lavorano all'interno del mondo della scuola, dagli insegnanti ai dirigenti scolastici ai collaboratori scolastici che sono di fondamentale importanza, e poi insomma che i ragazzi e i loro genitori si trovino bene. Questo è fondamentale perché la scuola forma, educa e soprattutto fa trovare anche amici, perché un anno scolastico che speriamo si svolga all'insegna di tutto regolare, anche grazie alla serie di investimenti che abbiamo fatto in molte scuole. Sono stati spesi più di 180.000 euro tra spese varie che sono state realizzate. Insomma, le nostre scuole quest'anno partono con il piede giusto. Da quando ci siamo insediati, ormai sono 15 mesi, abbiamo puntato molto sulle scuole, sull'esame di vulnerabilità sismica degli edifici, abbiamo investito 180.000 euro su questo, poi abbiamo partecipato a un bando con il quale sono stati presi più di 3 milioni di euro tra la scuola e la palestra delle Grava. Penso che avremo nei prossimi anni delle soddisfazioni sui nuovi edifici che andremo a realizzare e su quelli che andremo ad adeguare. Questi sono gli obiettivi che ci siamo prefissi come amministrazione, e questo è quello che dobbiamo assolutamente fare. Ricordo che all'interno delle scuole di Conegliano, tutti gli ordini di grado, sono più di 12.000 studenti che entrano nelle nostre aule, per cui è anche una grande responsabilità che abbiamo tutti assieme di educazione, ripeto, da parte dei dirigenti scolastici, da parte degli insegnanti, ma anche dei collaboratori. Beh, naturalmente agli 11.000 studenti che oggi rientrano nelle nostre classi, nelle nostre scuole, auguriamo un buonissimo anno scolastico, un grandissimo in bocca al lupo, non solo agli studenti ma anche agli insegnanti e a tutti gli operatori della scuola, che sono quasi 2.000, e anche a tutti i genitori. Anche i genitori credo abbiano bisogno di un buon augurio per un buon anno scolastico. Beh, gli obiettivi sono quelli che ci poniamo più o meno ogni anno, e cioè di portare avanti un anno scolastico organizzato in modo assolutamente il più preciso possibile. Per fortuna, a differenza di tanti altri comuni, noi quest'anno ci ritroviamo con i 3 presidi titolari, che è una grandissima cosa, perché tantissimi comuni con scuole anche importanti hanno dei presidi a scavalco, e questo sicuramente non aiuta il buon funzionamento della scuola. A Conegliano invece siamo messi molto bene sotto questo punto di vista, quindi noi ci auspichiamo un ottimo anno scolastico, un'ottima annata scolastica. Quest'anno scolastico inizia un po' criticamente dal punto di vista dei docenti, eccetera eccetera. Noi stiamo facendo di tutto per garantire a tutte le scuole dell'istituto gli insegnanti, sperando che arrivino tutti quanti, perché in questo momento c'è un po' di nebbia. È un problema generale della scuola italiana, sintomo di una mancanza di programmazione sostanzialmente. I progetti, gli obiettivi sono quelli consueti di dare una garanzia di insegnamento con docenti validi, che per fortuna siamo sempre riusciti a garantire, una continuità didattica per tutti quanti, dai piccoli della scuola dell'infanzia ai grandi della scuola media. L'importante è avere degli insegnanti validi che sappiano gestire la classe e proporre delle innovazioni nell'ambito dell'insegnamento in tutte le discipline.